All'Europe 2019 Genova si discosta dal risultato nazionale. Nel capoluogo Ligure il Partito Democratico si afferma come primo partito e supera il 30% dei voti, la Lega arriva al 27 e il Movimento 5 Stelle sfonda al 18. La Lega si afferma in tutti i comuni del Tiguglio come primo partito, soprattutto nell'entroterra, con risultati come il 66% di Santo Stefano Daveto, ma anche sulla costa. A Portofino il partito di Salvini arriva al 50%, con Forza Italia secondo partito al 16. Fra i comuni maggiori, sebbene ovunque la Lega resti il primo partito, Forza Italia ottiene più voti rispetto alla media nazionale. A Rapallo, dove la Lega arriva oltre il 37%, il partito di Berlusconi sfiora il 15 con un PD che arretra il 17 e il Movimento 5 Stelle che scende al 13. Santa Margherita Ligure ricalca il risultato nazionale con Forza Italia terzo partito che sfiora il 15%. Sempre sulla costa, sempre con risultati analoghi, Forza Italia sfiora il 16% a Moneglia e sfonda il 10 a Chiavari e Lavagna. Anche Zoagli ricalca il risultato nazionale. Risultati in parte diversi a Sestri Levante, con la Lega poco oltre il 31% e il PD che arriva oltre il 29. La Lega si assesta sempre oltre il 40%, anche ben oltre nell'entroterra. Spicca il 66% di Santo Stefano Daveto, ma sfondano il 40% anche Borzonasca, 46 con un PD al 15. 48% a Cicagna, con il PD che arretra fino al 13. Lega oltre il 47% alla Orsica, dove il secondo partito è Forza Italia e il PD scende all'11. A Mezzanego il partito di Salvini sfonda il 46%, a Moconesi supera il 47%. A Nella Lega arriva quasi al 44%, idem per Neirone, dove però il secondo partito è il Movimento 5 Stelle. A Orero lega oltre il 45%, con Forza Italia secondo partito. Lega oltre il 40% anche a Castiglione Chiavarese e a Lumarzo. A Casarza Ligure i risultati hanno ricalcato quelli nazionali, sebbene qui Forza Italia abbia sfondato il 10%. Forza Italia sfiora il 15% anche a Coreglia Ligure. Fratelli d'Italia il secondo partito fa vale di Malvaro. Nel centro fontanino il partito di Giorgia Meloni ha toccato il 17%. Anche a Cogorno e Leivi l'esito delle consultazioni non si discosta molto da quello nazionale, sebbene la Lega arrivi al 38%. In alcuni casi il secondo partito è il Movimento 5 Stelle, come a Carasco, dove il partito di Beppe Grillo ha superato il PD.